Maurizio Rosti con il fratello Giovanni sono i titolari del maleificio omonimo. Rosti appunto, oggi primo trofeo Rosti per le categorie juniores, supportate dall'Unione Ciclistica Bergamasca nell'organizzazione di questa manifestazione. Sì, ce l'hanno domandato e dato che magari in Bergamo sono mancate un po' di gare, abbiamo accettato, siamo contenti di dare una mano un po' al ciclismo e niente, siamo qua e vediamo come va il primo trofeo. Maglificio Rosti è una realtà ormai affermata nell'ambiente ciclistico. Com'è nata la vostra attività? Da quanto tempo esiste? Ma è nata da mio papà e mia mamma, nel 79 hanno cominciato a fare un po' di maglie sotto casa, un laboratorio sotto casa, poi siamo arrivati noi e pian piano negli anni abbiamo fatto un po' di cose e adesso vestiamo quasi un 700 società. Siete molto vicini all'Unione Ciclistica Bergamasca, al Tid Kolpak, supportate loro sia come sponsor che come fornitori tecnici. Sì, è quasi per dire la colpa che è quasi la nostra squadra migliore che abbiamo e poi quest'anno stiamo vincendo tanto, perciò dopo è di seguito che è nella famiglia la Bergamasca, perciò siamo entrati così per scherzo, invece dopo è nata una bella realtà e speriamo che vada bene tutto. Un'avventura che continuerà nel tempo, che magari darà vita al prossimo anno al secondo trofeo Rosti. Sì, penso di sì, ormai se abbiamo dato una mano una volta, penso di sì, che anche l'anno prossimo la rifaremo.
Michael Bresciani, una vittoria di squadra colta proprio nel finale di gara. Sì, è stata una bella gara, sono stato in fuga tanti chilometri, dopo sono stato ripreso in cima alla Valle Rossa. Qua sull'ultima salita eravamo io e Zaffaina, che siamo andati fortissimi ed è andata bene. La squadra gira ed arriva la 3 giorni aerobica. Sì, ora c'è la 3 giorni aerobica e spero di far veramente bene. Ma negli ultimi 400 metri c'era una situazione totalmente diversa, poi sei arrivato da dietro. Sì, c'era via quello del Laurea, poi è partito anche Rota e ho messo un rapporto molto lungo e ho spinto fino alla fine e ce l'ho fatta.